Abbiamo smesso di celebrare il nostro corpo e abbiamo rospolito temi. Abbiamo smesso di onorare il nostro fiato e abbiamo bruciato incensi. Abbiamo smesso di rendere sacro il nostro orgasmo e abbiamo santificato l'acqua. Abbiamo smesso di uscire il nostro sangue mestruale e abbiamo rinvito il calice divino. Abbiamo smesso di ringraziare i nostri lacrime e ci siamo genocchiati davanti al crucifisso. Abbiamo smesso di vedere il paradiso e deciso di vittare l'inferno. Torno a celebrare il mio corpo, torno a amurare i miei occhi, torno a sacralizzare il piacere, torno a offrire i miei sangue, torno a ringraziare il futuro, torno a benedire la gioia, torno a essere e creare il paradiso. Abbiamo smesso di amore. Abbiamo smesso di rastrazione edificazione del nostro corso. Abbiamo smesso di via un'altra domona. Abbiamo smesso di rastrazione una volta più usata nel nostro corso.